La massa dei media. Una banalità, avere una stampa libera o almeno abbastanza libera è una delle garanzie fondamentali di una società democratica e di conseguenza di un sistema finanziario e industriale che può crescere e prosperare senza troppi eccessi e abusi di potere. Altra banalità, la libertà di criticare quando è giusto e documentabile. Non solo i politici, ma anche i potenti della finanza e dell'industria serve l'interesse di un mercato libero, perché chi abusa del proprio potere deve fare i conti con una stampa indagatrice, che in Italia viene chiamata stampa d'assalto, e perché i cattivi giochi svolti dietro le quinte compaiono alla luce del sole, due banalità, ma in teoria la realtà è straordinariamente lontana dalla teoria. Scrive la corrispondente in Italia del Wall Street Journal. In Italia il giornalismo critico del mondo degli affari è una cosa rara. Dice Marco Borsa alludendo agli industriali che controllano i giornali. Questi signori non vogliono capire. Dice Bettino Craxi, riferendosi ai gruppi industriali che hanno comprato i giornali. Il problema è di sapere se comprando i giornali hanno comprato anche i giornalisti. E dicono in privato tanti, ma veramente tanti personaggi del mondo economico, politico, diplomatico e accademico. Lo stato delle cose nella stampa italiana è triste. Quale giornale oggi in Italia si può definire davvero indipendente e liberissimo di criticare chiunque? Ci sono certamente tanti giornalisti onesti e bravi, ma attraverso quale canale indipendente riesce un giornalista onesto e bravo ad esprimersi? Secondo Craxi oggi c'è tutta una commistione, un intreccio di rapporti che fa sì che ci sia un'identificazione talvolta con un industriale, talvolta con una lobby, che è un sistema di interessi più complesso, non necessariamente legato all'industria o legato direttamente. Abbiamo un sistema che presenta delle anomalie e dei grandi rischi, anche se forse certi valori assoluti non esistono. Ma se si chiede a Craxi che cosa pensa della lottizzazione della RAI e di questa torta divisa fra i partiti politici, risponde: non c'è dubbio, è una torta divisa molto male, una torta divisa malissimo. Craxi respinge però l'idea che la RAI sia nelle mani dei partiti, della partitocrazia. Non è affatto vero che sia asservita o stata asservita ai partiti. Non tutti sarebbero d'accordo su quest'ultima affermazione, anzi è difficile capire la differenza in Italia fra la divisione della torta dei giornali industrializzati e la divisione della torta della televisione politicizzata. Purtroppo anche in questa vigilia degli anni 90 un segnale di cambiamento o di riforma della situazione non appare all'orizzonte. Anzi, la strumentalizzazione dei media in Italia, non importa se direttamente o come risultato dell'autocensura dei giornalisti, si sta intensificando. La partitocrazia è il cancro del deficit. Guarda, diceva un anziano signore seduto nella tranquillità della sua loggia, in una villa cinquecentesca in Toscana, che l'Italia è un paese dove non si pagano le tasse, dove non si trovano infermiere nel mese di agosto, dove i treni, le poste e le USL non funzionano. C'è ancora troppo clientelismo alla meridionale, nei servizi pubblici e non solo al sud, dappertutto. Un lamento di questo genere si può ascoltare non solo in una villa toscana, ma in qualsiasi parte del bel paese. La gente ogni tanto si sfoga, si lamenta, racconta curiosi episodi agli amici e poi sospira, dimenticando il problema e andando avanti con la vita quotidiana. Si è imparato a usare i corrieri privati, i Pony Express o i motopost, invece dei francobolli dello Stato. Si è imparato ad arrangiarsi.
in tanti settori, ma il disastro dei servizi pubblici in Italia ha un impatto economico diretto e negativo sulla vita della nazione. Ritarda la crescita, crea problemi per chi non è il padrone di un grande gruppo e talvolta funziona anche come disincentivo per chi intende fare certi nuovi investimenti. In Italia la cattiva gestione dell'amministrazione pubblica aggiunge un'ingiuria al danno perché le spese sono così enormi che il deficit pubblico è diventato il nemico numero uno del futuro economico del paese, mentre i servizi per cui tanto si è speso sono di un'inefficienza difficilmente immaginabile dal cittadino di un altro paese industriale. Spetterebbe alla classe politica porre rimedio alla situazione, ma la classe politica non l'ha ancora fatto. Si spera sempre che sarà il prossimo governo a prendere il toro per le corna. Si spera che sarà il governo Andreotti ad agire sul fronte del deficit, sul fronte di un debito totale che nel 90 monterà a quasi 1.300.000 miliardi. O in altre parole sarà l'equivalente di un anno intero di prodotto interno lordo del paese. Ci sono delle male lingue a Roma che dicono che il governo Andreotti comincerà un buon lavoro sul deficit e sul debito complessivo, ma poi cadrà alle amministrative del 90 con solo un altro compito portato a termine, oltre all'attacco al deficit, e cioè il valzer delle poltrone nell'industria statale, nelle banche e alla RAI. I governi promettono. C'era una volta un governo guidato da Giulio Andreotti che si è presentato al Parlamento con un preciso impegno: l'attuazione di una legislazione antitrust. Era l'estate del 72, precisamente 17 anni fa. Non c'è bisogno di ricordare che la legge antitrust è in discussione alla Camera dei Deputati. Ci vuole tempo, si dice spesso a Roma. Ma per quanto riguarda il cancro del deficit e l'effetto debilitante che avrà sull'economia italiana, che deve presentarsi all'appuntamento del 92, il tempo sta per scadere.